Una casetta troppo stretta Una vecchina viveva sola soletta in una piccola bella casetta. Un vecchio saggio l'andò a trovare e la vecchina iniziò a brontolare. Guarda che strazio questa casetta! Non ci si gira da quanto è stretta! Porta qui la gallina, fu la risposta. Senti, senti che strana proposta! Subito quella fece l'ovetto e ruppe la brocca facendo un voletto. La vecchia gridò. Che idea brillante portare qui una gallina ingombrante! Già io da sola in questa casetta non mi giravo da tanto è stretta. Vecchio saggio, mi puoi aiutare? In due qua dentro non si può stare! Porta qui la capretta, fu la risposta. Senti, senti che assurda proposta! La capra mangiò le tendine fiorite e le gambe del tavolo le sue preferite. La vecchia strillò. Per tutti i portenti! Così non si può certo andare avanti! Per starci in tre la casa è già stretta e ha pure le pulci questa capretta! Vecchio saggio, mi puoi aiutare? Non so proprio che pesci pigliare! Porta dentro il maiale, fu la risposta. Senti, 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 oh che faccia tosta! Prima il maiale inseguì la gallina e dopo fece, ma ambassa in cucina! La vecchia gridò. Che quarantotto! Mi hanno già quasi distrutto il salotto! Anche il maiale si è detto d'accordo! Vivere insieme è un progetto balordo! Vecchio saggio, mi puoi aiutare? Così la casetta potrebbe crollare! Porto dentro la mucca, fu la risposta. Questa è davvero una folle proposta! La mucca entrò, decisa e fiera, balzò sul tavolo e spaccò la teiera. La vecchia urlò, caspiterina, che ne sarà della mia cucina? Sembra già diventata una stalla! Ora pure il soffitto traballa! Vecchio saggio, che puoi suggerire? Questi inquilini li fanno impazzire! Mandali fuori, hai proprio ragione. Vedrai che questa è la soluzione. Dalla finestra uscì la gallina. Ora c'è molto più spazio di prima! Uscirono insieme maiale e capretta. La casa non sembra poi così stretta. Infine andò fuori la mucca altezzosa. Guarda, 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 che casa spaziosa! Grazie, buon saggio, per il tuo aiuto. La casa prima pareva un imbuto. Ma ora mi sembra davvero spaziosa. Lo vedi anche tu quanto è graziosa? Che pace, che gioia, che libertà! Questa casetta è la felicità! E mentre gli altri stanno fuori a guardare l'allegra vecchina continua a ballare. L'allegra è l'altezzosa, ma sarà più facile. Voscolta